Il 20 agosto di qualche anno fa in Vigo dei Pascali al numero 11 a Brindisi nacque una bimba stupenda con il faccino rotondo, gli occhietti rotondi e anche la boccuccia rotonda. Fu la gioia del fratellino Serafino, delle cugine Rita, Giovanna, Carmela, Angelo, Luigi piccolino no forse Luigi è nato dopo, non c'era Luigi, mi sto confondendo, Cristina e comunque la gioia è stata dopo quando è nato Luigi, Angelo, tutti quanti. Siamo cresciute insieme con Giovanna, abbiamo avuto un'infanzia veramente bella, spensierata soprattutto per i tre mesi estivi, giugno, luglio, agosto e qualche giorno di settembre. Siamo cresciute, ci siamo fatte grandi, Giovanna ha una famiglia meravigliosa, ha un figlio non stupendo ha un figlio che il Signore gli ha donato perché è un grande dono che gli ha dato e ha un marito stupendo anche lui, meraviglioso, anche lui un dono del mondo. Ora Giovanna pensava che io mi fossi scordata di lei perché io ricordo i compleanni di tutti e pensava che io oggi per il suo cinquantottesimo tiè compleanno mi fossi scordata, invece no. auguri amore mio di buona salute, di gioia, di felicità di tutti. Guarda chi c'è, guarda chi c'è, guarda, guarda chi c'è. Ciao, ciao. Giovanna, c'è Giovanna, faccia io a Giovanna. Ciao, ciao. Ciao Giovanna, ciao, ciao Giovanna, ciao. Ciao Vettore, ciao Giovanna, tanti e puli. Ciao, a Giovanna, a Giovanna. Le nostre passeggggele dotturne. Ciao Giovanna, adesso tutti e due dovete spegnere la torta, le candeline per Giovanna. Tutte e due, tutte e due, tutte e due Giovanna, tesoro, ci manchi Il settimo piano è morto Che dobbiamo fare? Tanti auguri, ritorna Ti veniamo a prendere noi subito Adesso lei, adesso lei Ciao Giovanna, tanti auguri Augurissimi Dillo a Giovanna, che vuoi dire a Giovanna? Dillo tu, che vuoi dire a Giovanna? Che vuoi dire a Giovanna, amore? Mettiamo qua così Dillo a Giovanna qualcosa, tu che vuoi dire a Giovanna? Ciao Ettore, ciao Giovanna Ma è venuta scogliata qua Sì, vabbè Tanti auguri a Giovanna Tanti auguri a Giovanna Tanti auguri a Giovanna Tanti auguri a te Perché è una brava ragazza Perché è una brava ragazza Perché è una brava ragazza E chi lo sveglierà Bravo Giovanna Io ho dato Adesso mi leggo pure questo Un SMB Vai Tieni Prendiamo i cucciai per i bambini Dai, dai, spegnete Dai, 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 dai Dai, socchia, socchia Brava Auguri Auguri Giovanna Auguri Auguri Giovanna Auguri Giovanna Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a Giovanna Tanti auguri a te Auguri Auguri Oh, Nicola che c'è Nicola che c'è Mi fa male il cuore Oh, Nicola Ci sarebbe proprio bisogno di un cardiologo Un cardiologo Eccomi, arrivo Che me l'hai chiamato Sono il cardiologo di fronte casa Avanti, vanti, vanti Ah, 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 ah Questo è male d'amore Questo è male d'amore Questo è male d'amore Ho due figli maschi e una figlia femmina Ma non piangela Ah, ah, male d'amore è quello Che cos'è? Guardi, tre millilibri di ace Eccolo subito Eccolo, ecco, pace e passa Il dolore Dan-dra-dans E anche cuore di torna piano Ah, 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 ah Ah, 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 ah Ah, ah, ah